insiste ora insiste ora tutta la buttata avanti bene così state giù state giù ma non riprendo il vento forza ora dai eccomi sono davanti davanti e capante state giù state giù mi sembra due anche io bravo uno mi è cascato lì e uno di l'altro ma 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 è tu eh Tito dai se ne è convinti dai a qualcuno dai cimbella Tito ecco ce ne hai già 3-3 qui eh Tito l'ha buttata davanti è tutto il branco è tutto il branco lascialo passare questo è un rientro a volantini è un casino eh dai ora dai ora che ne sono già pegnati hai visto dove ci sono? perché non sono rientrati i volantini ecco gli altri ci pagano eh ragazzi dove si? tocca appena le racchette davanti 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 tocca le racchette hanno visto? no non ho visto nulla Tito dai cimbella Tito cimbella davanti davanti ecco gli ecco gli ecco gli ecco gli davanti Tito eh avvitati ora dai bravo vittorio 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 bravo vittorio